Signorina poeta, all'avvocatessa, dottoressa poi, avvocata, Lidia, che ci fai qua? Non so da dove cominciare, questa è irrefrenabile, posso non mettermi nei guai? Signorina perfettini, non ti ricorda, sembra un angelo, in realtà è vendicativo. Mi lusinghi così. Se le donne potessero candidarsi, io potrei per lei. Vorrei essere iscrita alle liste elettorali. Lei è una donna. Corretto. She's gonna start trouble, I can't wait, oh, they're gonna be mad. Ciao, ciao. Ciao.